Raffaele Soler è considerato un poeta con un mondo poetico interiore così forte che la sua stessa voce abbraccia l'essere e l'esistere della vita, di una vita forza dell'intera esistenza, regalando ai lettori attraverso i suoi versi profondi ed illuminanti stati di lucida coscienza, proprio quando magari il velo di Maya cala sugli occhi degli uomini.